Mettiamo che io fossi un cacciatore, come nei tempi, vestito di verde e fossi uscito, a cacciare qualcosa, con un'arma, mettiamo da fuoco, antica, e un cavallo qualunque, nell'Alto Lazio, per i boschi che franano nell'argilla e, scendendo, con gran difficoltà per via del cavallo dietro un cinghiale nei pressi di un roscello a cascatelle, avessi visto te. Non so che dire, la cosa sembra troppo straordinaria, eppure accade, persino a porta furba. Com'è lo sanno tutti. Si apre il cielo, cala una luce che cancella tutto, cavallo, cane, cinghiale e ruscello, tutto tranne la luce che promani. Ma questa non è luce vera e propria, piuttosto è un caldo che penetra dagli occhi, un sentimento fatto forma visibile, una metafora, un abbagliamento. Vai a descrivere il viso dell'amore, sarà diverso per ogni cacciatore.